Valtra, un marchio di cui sento veramente poco parlare gli agricoltori. Però insomma, quale migliore occasione per scoprirlo assieme? Io sono Giuliano e qua alle mie spalle è il nuovissimo Valtra N175 che a dirvi la verità mi ha veramente stupito. Vuoi saperne di più? Non ti resta che guardare il video. Mi raccomando ragazzi, dopo aver visto questa recensione andate in descrizione e in alto a destra troverete tutti i video in campo in cui vi farò vedere l'utilizzo pratico di questo trattore. Ma partiamo dalle caratteristiche che vi ho già anticipato con l'intro. Il motore è un Agco Power, tra parentesi Sisu, da 4,9 litri e 4 cilindri con potenza massima di 201 cavalli. Appunto un 4 cilindri, macchina super compatta con un raggio di sterzata veramente notevole. Inoltre la macchina in questo caso è full optional, se vogliamo proprio essere puntigliosi mancano gli specchietti con regolazione elettrica, la PTO frontale e i fari a LED. A completare il tutto questo bellissimo color arancio bruciato con allestimento estetico Valtra Unlimited con volante e interni in pelle e dettagli in tinta con la carrozzeria. La macchina è costruita veramente molto bene. Tanto per dirvi, esce di serie con delle schermature del fondo e dell'albero di trasmissione e addirittura dei tappi in acciaio per coprire le valvole. Tutto questo, diciamo, lo corona come macchina ideale per il settore forestale. Queste protezioni evitano che i rami rompano magari le valvole degli pneumatici, la trasmissione e così via. In questo caso il trattore monta l'allestimento Valtra Direct che prevede il cambio Direct CVT, un cambio a variazione continua con velocità massima di 53 km/h. Devo dire che questo cambio è veramente molto fluido, basta selezionare la gamma tra A, B, C e D ideale per la lavorazione e dopo tramite il pedale acceleratore si regola al millimetro la velocità. Ovviamente è disponibile con allestimenti meno completi e cambio power shift. Tutto è a portata di mano su questa plancia che va a finire con il monitor Smart Touch, dove praticamente si può impostare ogni cosa della macchina. La macchina ha un passo di 2,66 metri e un raggio di sterzata di 4,50 m, il che la rende una macchina super maneggevole nelle manovre in campo e me la immagino agile anche con il caricatore frontale, che purtroppo non ho. In più ragazzi, qua sulla plancia c'è un tastino che io chiamo il tastino magico, che è il Quick Steer. In sostanza con mezzo giro di sterzo avete già girato tutte le ruote rispetto al normale, che ovviamente dovreste fare più giri. Infine ragazzi, parlo proprio da questa postazione, la visibilità è veramente ottima, i montanti, gli scarichi, le prese d'aria sono tutte rastremate e sagomate per non essere in mezzo al campo visivo, il che è veramente fantastico e soprattutto essenziale su una macchina di queste dimensioni. Dato che abbiamo parlato di passo, di sterzo e così via, vi dico che all'anteriore abbiamo delle gomme 600/60 R28 e invece al posteriore abbiamo delle 710/60 R38. Ovviamente ragazzi, una delle parti più importanti di un trattore è il posteriore, dove c'è appunto il sollevatore con capacità di alzata massima di 80 quintali e ganci di categoria 3. Troviamo poi la PTO con albero da 35 mm e velocità selezionabili in 540, 540 economica e 1000 giri, il tutto facilmente selezionabile dal monitor Smart Touch. Ovviamente ci sono anche i distributori, sono 4 in questo caso e anch'essi controllabili in portata, temporizzazioni, qualsiasi cosa, sempre dal monitor Smart Touch. E per finire ragazzi abbiamo
tutta la dotazione possibile inimmaginabile. Abbiamo la presa Isobus per i collegamenti all'attrezzatura 4.0, gli agganci per i freni ad aria del rimorchio, la presa elettrica per il rimorchio, il ritorno in cassa dell'olio diretto, l'aggancio dell'aria per il compressore, per utilizzare il compressore e soffiare magari il trattore. Ovviamente in ultimo, non per importanza, il gancio traino. Dato che abbiamo parlato di sollevatore, vi dico che lo sforzo controllato funziona molto bene, è sensibile, interviene velocemente, anch'esso è sempre controllabile dal monitor Smart Touch come regolazione d'altezza, di velocità di discesa e di alzata e così via. Poi per concludere, su entrambi i parafanghi, quindi entrambe le parti, ci sono i tasti per il comando del sollevatore, l'avviamento, lo spegnimento della PTO, il comando di un distributore e il terzo punto, così tutte le operazioni di aggancio dell'attrezzo sono super facilitate. Come vi ho detto, su questa macchina non sono presenti i fari a LED, però la fanaleria come numero di fari è completa e se devo dirvela tutta, in alcune situazioni preferisco ancora la luce gialla alogena proprio per un fattore di visibilità notturna con situazioni di terreno particolari. Comunque i lampeggianti sono doppi e a LED e poi c'è una bellissima luce di cortesia a LED, quella per l'aggancio dell'attrezzatura in notturna, cosa veramente ottima perché per esempio quando bisogna andare a prendere il rotolone di notte e bisogna agganciarlo è molto utile. Davanti troviamo il sollevatore anteriore, qua in mezzo in questo buco ci dovrebbe essere la PTO frontale che comunque è perfettamente installabile anche dopo l'acquisto. Non mancano due distributori frontali e i soliti comandi per controllare il sollevatore e una presa idraulica in questo caso. Poi c'è anche una presa elettrica e quando non c'è niente attaccato davanti i bracci si possono richiudere per l'ingombro stradale. Adesso parliamo di comfort. Su questo punto, ahimè, mi sbilancio tantissimo a favore di questa macchina perché è veramente wow, qualcosa di eccezionale. Tralasciando che il clima funziona veramente bene, fortunatamente le bocchette dell'aria condizionata, e capita sempre meno sui trattori di ultima generazione, sono posizionate sul tetto in modo tale che l'aria fredda che per fisica va verso il basso raffredda tutta la colonna d'aria della cabina. Ma a parte questo abbiamo una cabina ammortizzata, una sala anteriore ad aria, un sedile che si può regolare in 1000 posizioni, comodissimo. Ragazzi, veramente comfort assoluto. Ah, e quasi dimenticavo a proposito di ammortizzatori e sospensioni, dietro il sollevatore è addirittura ammortizzato in modo tale che per strada se ci sono dei dossi vengono ammortizzati e smorzati completamente. Ragazzi, parliamo di un punto abbastanza cruciale, ovvero la manutenzione. Diciamo che tutti i filtri sono posizionati in ottimi punti come accesso, per esempio il filtro del gasolio e dell'olio sono tutti ravvicinati, i filtri dell'aria sono abbastanza accessibili come anche quelli cabina. Riguardo al tagliando, Valtra riporta un intervallo di sostituzione dell'olio motore pari a 600 ore, il che sicuramente è notevole e molto utile ai contoterzisti che fanno tantissime ore all'anno. I radiatori, come potrete vedere dalle immagini che ho registrato poco fa, si aprono a libro per essere soffiati in maniera molto semplice. Riguardo alla manutenzione ordinaria, tralasciando filtri e radiatori di cui abbiamo appena parlato, sulla macchina troverete pochi ingrassatori, 9 per l'esattezza sul sollevatore posteriore ad ingrassare ogni 50 ore, tra l'altro alcuni opzionali, e uno sulla sospensione della sale anteriore per ingrassare lo snodo laterale della sale. Prima che mi dimentichi, non vi ho detto che il serbatoio del carburante è 160 litri, però si può ordinare come optional fino a 315, una roba enorme per una macchina del genere. Poi ovviamente c'è l'urea per rispettare le normative sull'inquinamento e l'impianto idraulico è separato, ovvero c'è l'olio per tutto quello che sono le utenze degli attrezzi e poi l'olio del cambio. Concludendo sul discorso ingrassatori, aprendo questa portella mentre fate la manutenzione e l'ingrassaggio troverete tutti i punti segnati su questa decalcomania. Poi qua in questa portella c'è la batteria, un altro attacco per l'aria per collegare il tubo e soffiare, e la cassetta degli attrezzi abbastanza capiente e anche il triangolo d'emergenza se vi fermate in strada. Questo sportello una volta chiuso funge da scaletta, utilissima per andare a pulire senza problemi il vetro. C'è anche un
una maniglia per aggrapparsi e salire. Torniamo in cabina per parlare delle finiture interne. Allora, qua abbiamo sedili in pelle veramente comodissimi, come vi ho detto. Poi qua sul bracciolo abbiamo un pezzo, diciamo il poggiagomito è in alcantara. Materiale più azzeccato non si poteva, non è mai caldo, non è mai troppo freddo, non si incolla la pelle, si ha sempre il giusto grip, si pulisce facilmente, veramente fantastico. Poi abbiamo portaoggetti praticamente ovunque, tutti sfoderabili per la pulizia, prese USB, appendiabiti, portabottiglie, accendisigari, addirittura il portacenere che si può smontare e pulire, insomma veramente finito bene. Poi, come vi dicevo all'inizio, abbiamo il tappetino e la plancia in tinta con la colorazione esterna, ovviamente cambia in base al colore che andrete a scegliere di trattore, perché sì, è super configurabile, ci sono un sacco di scelte di colori al momento della configurazione, sia di carrozzeria che di cerchioni. E poi degna di nota è la questione lavavetri e tergicristallo. Ce l'abbiamo frontale, che è addirittura rientrante nel cofano, laterale e posteriore, tutti con lavavetri sopra la stecca, quindi non è che c'è un ugello che butta davanti o dietro al tergicristallo, ma viene buttato sia davanti che dietro direttamente sulla stecca e viene distribuito insieme al movimento del tergicristallo. Utilissimo nel 2022 il portatelefono. E poi a completare questa fantastica cabina c'è un'ottima insonorizzazione, il nuovissimo display a montante che è stato introdotto con questi Valtra di quinta generazione. Le plastiche sono di buona qualità, la superficie vetrata è veramente tanta, i display si vedono bene anche sotto la luce del sole, e anche gli specchietti retrovisori, c'è anche quello grandangolare, sono ampi, si vede veramente tutto, massima visibilità. E poi ragazzi, qui dietro c'è questo volantino che forse si vede dall'inquadratura, perché il trattore è munito di Valtra Twin Track, che è la guida retroversa, ma ne parliamo dopo. Poi ragazzi, torno qua sull'anteriore per parlarvi di design. Ve l'ho già detto, questo arancio bruciato mi piace tantissimo, poi abbinato a questi cerchi neri satinati con perlescenza chiara, veramente tanta roba. Ma appunto, parlando di design, la V di Valtra viene replicata in tantissime posizioni del cofano. Le griglie laterali sono a V, le pieghe della griglia frontale sono sempre a V, e anche la firma luminosa LED, veramente bellissima a mio parere, è sempre a V di Valtra. Parlando poi di design in relazione alle prestazioni del trattore, qua sono stati molto accorti perché ci sono queste griglie di areazione veramente ampie, e le temperature, devo dirvi che in lavorazioni in estate col sole che batte sopra il cofano rimangono contenute. Torniamo un attimo in cabina per parlare di tutta quella che è la tecnologia a bordo. Ovviamente il trattore è pronto a tutto quello che è il discorso agricoltura 4.0, abbiamo una guida assistita con controllo sezione, gestione delle mappature per il rateo variabile e così via. Inoltre abbiamo anche tutto il discorso di gestione delle attività e scambio dati con la macchina, che in questo caso è interconnesso con X-Farm, come si può vedere dagli adesivi presenti sul trattore. In più, a tal proposito, vi lascio anche un video in alto a destra in cui vi ho spiegato bene questa cosa insieme proprio ai ragazzi di X-Farm. Per concludere, la guida si chiama Valtra Guide, la guida RTK in questo caso, integrata totalmente con le sue valvole di sterzo, che poi fanno funzionare anche il Quick Steer. Però ragazzi, devo dirvi, si è rivelata veramente molto precisa, quindi un RTK che funziona bene. Ma la vera domanda che vi starete facendo tutti è: ma come va in campo? Ve l'ho detto, trovate i video in alto a destra e in descrizione per scoprire proprio l'utilizzo pratico di questa macchina. Per riassumervi un po' l'esperienza fatta con questo trattore, vi dico che sono partito subito con i trasporti, ho trainato il rotolone, vi ho parlato poco fa di comodità, e questa comodità tra cambio, Direct CVT e tutta la cabina sospesa e la sala ad aria si è veramente sentita, e il pedale sembra di utilizzare un'auto, ve l'ho detto, veramente fantastico. Poi l'ho utilizzato con una pompa di irrigazione con una richiesta di potenza di 150 cavalli, la resa delle PTO è veramente ottima e mi hanno sorpreso i consumi ridotti, che si attestano con questa pompa da 150 cavalli di potenza richiesta sui
14-15 litri ora, il che è veramente ottimo. L'utilizzo più serio che ne ho fatto è stato con un coltivatore da 3 metri, trovate appunto il video in alto a destra, che diciamo è l'operazione che l'ha messo più sotto torchio, e devo dirvi che questo 4 cilindri si è difeso veramente bene. Però ragazzi, avrete maggiori dettagli nel video. Sto ancora finendo il test dei consumi in quella lavorazione, vi metterò qua farò apparire da qualche parte qua sotto nel video un messaggio con il consumo in litri ora in quella lavorazione che l'ha messo sotto sforzo. Come vi ho detto all'inizio, è l'unico della sua categoria che raggiunge i 201 cavalli sui 4 cilindri ovviamente. E adesso ragazzi siamo arrivati alla parte più temuta dai costruttori delle mie recensioni, ovvero l'angolo dei difetti ovviamente molto tra virgolette, perché sono solo, anzi sono più che altro consigli che do ai costruttori su migliorie che io apporterei ovviamente in base alla mia esperienza e anche ai miei gusti. Qual è il difetto su questa macchina più grande riscontrato? Sempre difetti tra virgolette. Ragazzi, la radio non mi è per niente piaciuta, l'audio è ovattato, si sentono solo i medi, bassi totalmente assenti. Insomma, per chi è maniaco di queste cose darà fastidio, quindi è sicuramente una cosa da migliorare. Poi nient'altro, forse continuando a parlare dell'impianto stereo, anche il Bluetooth non mi ha convinto al 100%. Uscirà probabilmente un video dedicato a riguardo, ma come non parlarvi di questa guida retroversa che Valtra chiama Twin Track? La chiama così perché è l'unico trattore che di serie può montare una guida retroversa, utilissima ovviamente in tantissimi areali. Ne ho parlato appunto in questo video che probabilmente uscirà a breve. In sostanza non vi basterà che girare il sedile, prese le giuste misure e accortezze, e il trattore in automatico cambierà il senso di marcia, i comandi e tutto quello che deve cambiare per la guida retroversa. Ma insomma, vedrete il video. Niente, dai ragazzi, siamo arrivati alla fine di questa recensione, che ovviamente spero vi sia piaciuta. Ringrazio tantissimo Valtra e Paglialino per avermi fornito questo trattore per fare questa recensione. Spero che tutti i video fino ad oggi con questo trattore vi siano piaciuti. Ovviamente, come in tutte le recensioni dei The Italian Farmer Test, alla fine troverete la pagella finale con tutti i voti. Detto questo, vi mando un caro saluto, seguitemi su Instagram se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale e noi ci vediamo nel prossimo video.